Musica Salve a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale Io sono sempre Dark Griever E oggi voglio iniziare le missioni arena di Monster Hunter Freedom Unite Adestramento di base Oggi comincerò col Kut Kut Ed eccoci qua nella nostra bellissima arena Come sempre, come nell'altro Monster Hunter, ovviamente Non avremo nulla nella nostra cassa Avremo tutto addosso E via Allora il Kut Kut è qui Noi avremo bisogno delle trappole Le trappole dovrebbero trovarsi di qua Lui non mi ha visto Corriamo, corriamo, corriamo Invece ha una bella trappolina Oh che bello, ci ha visti Maledetto Ah no Voglio prendere le bombe grandi Tra l'altro non ho niente a farlo Ah no, c'è il boomerang che mi fa esplodere Ah a posto Dai bomba grande Bomba grande No, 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 no Ah si è fermato Yeah, all'assalto Aveleniamolo intanto già che ci siamo Questa spada e scudo è bellissima Dai aveleniamo Dai aveleniamo Dai stai fermo Fatti avelenare Dai avelenati Dai E vai Ora posso smettere Facciamo qualcosa di tattico Allora una bella trappola scorsa Se il fagiano si calma Ok Mettiamo la trappola ora Vieni qua Vieni qua Vieni qua, vieni qua, vieni qua Dai vieni qua Maledetto Yeah Grande Bomba piccola Zoomerang Vai Quasi morto Dai muori, muori Maledetto Muori, muori Yeah Quanto sono Fortissimamente forte Mamma mia Vediamo cosa si può trovare Dal nostro bellissimo Coutcout Un super seme È stato troppo veloce Questo mostro Eh purtroppo sono tutti così Coutcout Allora ragazzi Facciamo così Essendo che il Coutcout È stato troppo veloce Ne faccio un altro Con un'altra arma ovviamente Prendo lo spadone E via M'ha visto subito Sto giro Bomba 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 Veloce veloce Raccogli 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 Oh cacchio Via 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 Non so niente Non ho neanche da tirare Niente No E io che prendo Una botte bomba piccola Non si sa mai Se si fa un scelta Perfetto Perfetto Andiamo a prendere una trappola Sperando che ci sia Non sempre ci sono Non sempre ci sono Non sempre ci sono Ci mi dà le razioni Cazzo di brutto Trappola sua Eeeh Amma mia che discio Trappola No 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 io piazzo No io piazzo Vieni qua Vieni qua Vieni qua C'è una Una bella bomba Fa ronta E vieni E vai Guardate Uno Uno E due Fuga Fuga Oh madonna mia Mi devo far esplodere Mi ero incastrato Ora muori Cioè non ha sentito nulla Ok non è un problema Ora con questa bellissima spadone Di 10 Non sente Guardate ragazzi cosa Sente ora il bel cut cut Una bella bomba sonica Ahah Hai sentito Dai dai Resta così Diretto No Sei ripreso Ora Sarrabbi Cadi Cadi maledetto Oh stai morendo Muore allora Diretto Non cadete Oh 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 No Mi leva la vita Solo saltando E vai Ma quanto fa schifo Sto spadone E' bellissimo Sto spadone Ammazza Tutto tutto con colpo Eheh Eheh Ovviamente in queste missioni Non c'è da scherzare tanto Perché basta una morte Quest fail Nell'addestramento Ma adoro colpire I mostri morti Bene ragazzi Anche questo video È giunto a termine Ovviamente Questo Monster Hunter Feed Unite Lo sto giocando Con l'emulatore Ma è anche possibile Andare online Con altri giocatori E più avanti Farò qualche missione Con un amico Grazie di essere rimasti con me E noi ci rivediamo Come sempre Al prossimo video Ciao ragazzi Ciao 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 Ciao